pardon me! 3 4! pardon me! aspettavo le vetrice! pardon me! scusate signori miei! sono tipo gli smarties diciamo oh wow ma guardate che spettacolo porca miseria! pardon me! addio se ne adoro! questo retro gusto di cocco, italiano, olio extravergine di oliva, cipolle, zucchero, aceto, vino, sale, aglio, spezie, pardon me! quindi questo è per il timpesto? mamma mia pardon me! stavo scherzando! ci sono anche funghi champignon, tartufo nero, porca miseria! pardon me! ah troppo agli stomaco! pardon me! taste test! pardon me! mio dio! veramente buono! pardon me! pardon me! pardon me! pardon me! mi dispiaglia! mi dispiaglia! spero che non si dà male! ultimo morso, bello in focus pardon you! si! non ci ho potuto da vedere pardon me! scusate! van cruz con il scherz con il